Ti ricordi che la mamma aveva fatto l'arrosto? L'arrosto con le patate? L'arrosto con le patate, sì. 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 Beh, era avanzato, ti ricordi? Sì. Beh, senti questa. Io me lo sono mangiato. No! Oh, così mi uccidi. Ho deciso di farti un bel regalo. Sono andato al negozio degli animali e ti ho comprato una vera specialità solo per te. Ti piace il pollo? Sì. Ti piace il tacchino? Sì. Patè di pollo e di tacchino. Patè di pollo e di tacchino. Delizioso patè di pollo Sì. e tacchino. Beh, ne ho comprato uno. Beh. Se l'hai mangiato il gatto. No!